Scrivo la malinconia, scrivo la solitudine, scrivo la, a volte spessissimo anche la tristezza. E per quanto mi riguarda io non c'è niente da ridere. È la malinconia. Chi sei? E chi sono? Nato a Tripoli, romano d'adozione per libera scelta, di genitori napoletani. 4 anni di collegi, un padre morto a 18 anni, quando io ne avevo 18 naturalmente, lui ne aveva 38 solamente. Ritengo un bastardo venuto dal sud, come dico appunto, in un mio vecchio home play. Ma perché la chiamano Califfo lei? Ma mi chiamano Califfo appunto per questo mio harem. Le donne sono state una componente importante nella sua vita. Scherzi a parte, le donne sono importantissime, soprattutto perché sono le mie ispiratrici. A 40 anni, 1001 donna, ma questo avveniva nel 79. Che cosa è successo da allora, ce lo dirà lui. Segno zodiacale, vergine, ma ascendente leone. La professione è inconsueta, Califfo. Per hobby, scrive canzoni, prima per gli altri e poi le ha scritte per sé. Amici, molti, qualcuno non proprio raccomandabile. Una fama di duro alle spalle, vizi tanti, pochissime virtù, ovvero Franco Califano. Io a farmi una famiglia l'ho sempre pensato, solo che è una grossa responsabilità oggi mettere al mondo dei bambini. Anni fa era un ragazzo di Borgata, oggi è il presidente di una squadra di calcio, il Torre Vecchia di Primavalle. Questi ragazzi da dove vengono? Vengono dalla strada, vengono da Primavalle, vengono da, proprio dal marciapiede. E quindi sai, noi bene o male fino a 17 anni li tiriamo su, è già una grande cosa. Quindi qualcuno va a scuola, qualcuno lavora, arrivano a 17 anni, quasi uomini, e quindi bene o male in qualche modo ce l'abbiamo fatta diventare anche noi. Certo. Ce l'abbiamo fatta arrivare noi. Franco Califano è pieno di cicatrici e non fa nulla per nasconderle. Ha aperto e chiuso conti con gli uomini e con la giustizia. Il suo personaggio è un miscuglio di fascino e arroganza. Nel suo quartiere è l'amico degli amici e sono scommettitori, ex pugili, comparse di cinema. Fuori coltiva passioni esclusive, macchine d'epoca, cani di razza, cavalli da corsa. Da un po' di tempo come dormi bene. C'hai il viso verniciato di dolcezza. E solo adesso, perché stiamo insieme, mi accorgo che sei proprio una bellezza. Sei bella come il blu di stasera. No, fuori piove. Ho detto una stronzata. Ho scritto per tutti i cantanti, nessuno escluso, da Mina a Gianni Morandi, a Ornella Vanoni, a Peppino Di Capri, a Buongusto, a Bruno Martino, a tutti, nessuno escluso quando facevo l'autore. Poi un bel giorno mi sono venuti a mancare gli stimoli per continuare a scrivere per gli altri. Ed ho fatto anche il talent scout, ho inventato i ricchi e poveri, cioè ho incontrato questi quattro ragazzi, li ho messi insieme, gli ho dato loro questo nome che poi è risultato un nome molto fortunato. Li ho portati al successo, poi dopo io siccome non leggo nessuno da contratto, loro sono andati per la loro strada, io per la mia, ed ho cominciato così a cantare le mie canzoni, a scrivere canzoni soltanto per me. Ho smesso definitivamente di scrivere per altri. Come dico sempre nei miei spettacoli, con una battuta abbastanza divertente, ognuno si canta le cose sue. E devo dire che è andata anche abbastanza bene. Naturalmente nelle mie canzoni io non parlo di politica, cioè non politicizzo il mezzo musicale per raccontare le mie ideologie, per strumentalizzare un partito o per farmi strumentalizzare da qualche partito. Anche se, come ripeto, se io fossi stato iscritto a qualche partito, probabilmente tutti i guai che ho passato non l'avrei passati sicuramente. Ero un uomo provvisorio fino a mezz'ora fa. Adesso ho dentro una carica nuova straordinaria che mi darà il tempo e la voglia di fare, di rifare veramente tutto, di ricominciare veramente da capo. Una vita peraltro che già sta andando molto bene professionalmente. Franco, sono io, Roberto. Chiama subito, c'ho un'idea. Ecco, questo sembra Roberto, un ragazzo molto, molto buono, però è uno sempre pieno di idee. Ah, c'ho un'idea, e poi l'idea si risolve. Si riduce soltanto a una richiesta di denaro, perché poi non si approda mai a niente. A Roma ci sono molti di questi soggetti pieni di idee. Sono Paola, telefonami. Ecco, questa è Paola.
Una ragazza abbastanza presuntuosa, in quanto avete ascoltato, avete sentito, dice sono Paola, telefonami. Io di Paola ne conosco 8.000 in Italia. E chi telefono? Mio nonno. Ho fregato un attimo di vita, ma io l'ho preso come un brutto sogno. Te devi mettere in testa che è finita, io delle colpe mie non mi vergogno. A proposito di colpe, io colgo l'occasione per affrontare un argomento scottante, quello della droga. Da più parti si dice che la droga e Califano camminino di pari passo. Io adesso non voglio dire di essere un santo, ho fatto le mie esperienze, come tantissimi altri, ma sono rimaste esperienze. Per cui la droga per me è un fatto esistito, ma che non esiste più. Vi prego di credermi. Molti, l'alba è l'inizio del giorno. Per me è la fine della notte. Come mai in questa casa ci sono tante ragazze? Io qui non vedo mai nessuno, sono solo come un cane. Questa è la cosa che credono gli altri. E allora la tua fama di Casanova? No, niente Casanova. Ma le mie donne si sono ridotte a mia madre, mia zia, mia nonna e qualche cugina. Che guardi a fa, non c'è l'argenteria. Si sono fregati tutta l'altra notte. Vasi, gioielli, i guardi di Maria. Quando hanno scioperato di metronotte. Sai, con la porta aperta sono boccati. D'accordo, il furto me lo so cercato, ma pure il cane mi hanno avvelenato. Eh? Che hai detto? È stata Maria. Ma che sei diventato tutto scemo? Ferrano, non insulta la donna mia, porta rispetto, c'ho un coltello in mano. La porta è aperta, è besta a casa mia. Si dici la parola più temeno, sei bella amico, è meglio amico mio. Bella amico. Va via, va via, va via. Oh, ci Califano, qui tutti dove? Hanno un'etichetta. Cantante impegnato, cantante rock, cantante soft, cantante melodico. Se ti devi mettere un'etichetta, a quale ti metteresti? Cantante punk, non scherzo, io mi considero un cantastorie, cioè uno che raccoglie pezzi di vita dalla strada e li racconta così a modo suo. Beato te dormi, come fai? Al mondo non c'è donna più incosciente. Li buffi ci hanno invaso tutta casa e tu stai lì che dormi come niente. So già le tre, non c'è un filo di luce, io non pio sonno, non c'ho pace. E sto a discutere sempre col cuscino come un cretino mentre te dormi. Dormi e te ne freghi. Non c'hai problemi, c'hai altro per la testa. Tu te lo vesti bene per andare a girare con l'amica scema. E l'affitto, e il telefono, e il cane. La rata dell'armadio 100 ante per i vestiti tua. E la cambiata della 1100. Non ne parlavo proprio, va. Non hai allattato manco il ragazzino, me cala il seno, dicevi ci sono le balie, cioè. Io penso a tutte quante le rotture, tu alle smagliature. Ah, t'ho svegliato. T'ho rovinato proprio il primo sonno. Me perdoni, signora, se ho tossito. Me scusi tanto se l'ho disturbata. Ma va a morire ammazzata.